simbolo, dappertutto. è un simbolo della nostra città, è un vanto della nostra città. La banca ha reso grande questa città, ha reso Siena una delle città più belle del mondo, più prossime. Ma negli ultimi 20 anni, almeno ultimi 20 anni, questa città ha iniziato un lento e doloroso declino. Un declino causato dalla classe politica, che noi riteniamo assolutamente inadatta e incapace per quanto ha fatto. E i risultati sono sotto gli occhi di tutti. Noi come cittadini abbiamo il dovere di tutelare la nostra città, di salvaguardare le nostre famiglie e i nostri figli. E quindi io vi ringrazio tutti voi che siete qua, perché con questo semplice atto e sicuramente coraggioso avete dimostrato il vostro appoggio, il vostro affetto verso questa città e la domanda. La banca non è più la banca di Siena, ma una banca che è una banca nazionale e che quindi riguarda tutti noi cittadini italiani e anche tutti gli altri cittadini del mondo, che da molte parti conoscono la realtà internazionale. È una realtà che negli anni attraverso la sua fondazione ha distribuito utili a tantissime realtà giovanili, penso alla donazione di volontariato, che consorzi la fondazione hanno acquistato le ambulanze e gli medici, con riguardo alla chiamata di benessere locale, penso alle tante associazioni culturali. Soprattutto perché questo lavoro derivava esclusivamente da iniziative che la città aveva visto da sola. Dentro questa città non c'è niente che viene da fuori. I tedeschi si sono costruiti persino le ferrovie, nessuno lo sa, ma le ferrovie che conducono la città a Empoli, a Chiusi e quella che non c'è più, sono state costruite dai tedeschi perché né i Ravenna né i Savoia volevano portare il treno a Siena e i tedeschi arrivarono fino a costruire le locomotive. Lo sapete che nel 1860 cosa voleva dire costruire le locomotive? Era come se oggi Siena costruisse lo shuttle, perché quello era la macchina più evoluta, più sofisticata dell'epoca, esattamente come oggi lo shuttle. I tedeschi erano allora un paese di 25.000 abitanti, si facevano le ferrovie nelle proprie ferrovie, si facevano le locomotive nelle proprie ferrovie. Una tradizione repubblicana che ci viene ovviamente dal periodo comunale. Questi ultimi 30 anni hanno rappresentato la cesura. Siena per 1000 anni ha gloriosamente resistito sul confine del meridione perché a sud dello Stato senese cominciava